Siamo al compendio termale di Recoaro e siamo in compagnia del presidente della società Terme di Recoaro SPA, Alberto Camposilvan. Ecco, come dire, la cosa più interessante della vicenda legata alle Terme di Recoaro è che adesso ci sarà in campo un'offerta da parte dei cittadini di Recoaro che si uniscono insieme con un azionariato diffuso in questa nuova società che partecipa e che quindi spera e punta nell'affidamento da parte della regione per gestire e per rilanciare questo impianto termale. Cosa vi aspettate e cosa proponete di fare? Lei ha detto giustamente che è un azionariato popolare che vedrà la nostra società scendere in campo. Abbiamo voluto fare questo per far capire alla Regione che Requaro Terme c'è e vuole esserci per il rilancio di una parte del suo territorio. Ci sono altri progetti che adesso verranno avanti anche per il resto del territorio, ma noi puntiamo esclusivamente a rilanciare il compendio termale per ridare fiducia anche agli imprenditori, commercianti e albergatori in primis, e naturalmente anche a tutta la vallata del Lagno che in questo momento sta soffrendo. Ecco, noi qui stiamo parlando di un compendio termale che può accogliere centinaia o anche migliaia, insomma, di pazienti, di persone che verrebbero qui su. E la vostra società si propone di fare che cosa per rilanciare quest'area? Allora, innanzitutto adesso vedremo anche la Regione le condizioni che ci porrà, visto e considerato che nel comunicato si parla di 2 anni di gestione. Noi per questi 2 anni di gestione ci proponiamo innanzitutto di sistemare e di rendere ancora migliori le cure che già ci sono, proponendo anche una cura che è stata sperimentata e alla sua valenza è stata anche dichiarata possibile a Requaro Terme, di poterla fare naturalmente, è la cura della psoriasi. Questa noi intendiamo già da quest'anno, se saremo noi i vincitori di questo bando, di proporla immediatamente, anche perché si va a raccogliere una serie di, lei li chiama pazienti, io li chiamo clienti, che Sì. purtroppo in questo momento hanno questa patologia e devono andare lontano per poterla curare. Certo. Ecco, qui ci sono diverse strutture che hanno bisogno, come dire, non di grandissimi lavori, ne parlavamo prima, però di una manutenzione comunque, che anche in questo periodo di chiusura, poi adesso è inverno, quindi si riaprirà d'estate, però viene fatta anche con un'azione di volontariato, vero? Sì, l'anno scorso in particolare noi abbiamo avuto questo problema di dover intervenire in modo veloce e insieme all'allora gestore che era la SVEC SPA, noi abbiamo chiesto aiuto alla cittadinanza di Requaro Terme e da lì abbiamo avuto questo grande segnale e questa voglia di riprendersi il proprio territorio, di farlo suo. Ed è per questo che anche la nostra società si propone come azionariato popolare. Noi contiamo di far conoscere e di rifar conoscere Requaro, perché ultimamente purtroppo c'è stata poca promozione, anche perché non si sapeva se il compendio sarebbe stato o no aperto nelle stagioni estive, per cui noi puntiamo su questo e puntiamo sulla qualità anche del servizio che vogliamo dare già a partire da questa stagione. Per cui il nostro interesse è quello innanzitutto di, come diceva lei prima, di rimettere a posto gli impianti che già ci sono, purtroppo non sono stati manutentati per molti anni, e di dare nuovi servizi al cliente che sceglie Requaro per le proprie ferie o Requaro per le proprie cure. Comunque, possiamo dire una prospettiva di rilancio per Recoaro e per le sue terme c'è in campo. Noi abbiamo fatto un progetto, abbiamo un business plan, per cui non andiamo a caso. Abbiamo le idee ben chiare. Naturalmente tutto dipende dalla tempistica con cui la regione assegnerà adesso le terme, e poi naturalmente anche dal tempo che ci darà per realizzare le strutture, perché come avete visto qui gli interventi sono molti da fare. Naturalmente se avremo più tempo potremo anche fare più interventi, uno su tutti il centro benessere.
Siamo nella sede del municipio di Recoaro con il sindaco Giovanni Ceola. Sindaco, la prospettiva per le terme di Recoaro con questa nuova iniziativa della nuova società ad azionariato diffuso coinvolge la cittadinanza per una prospettiva di rilancio anche dell'economia del territorio, ovvero e del turismo, del soggiorno per le persone che potranno venire qua in futuro. Quali sono le prospettive? Beh, innanzitutto l'iniziativa della società Terme di Recoaro SPA è una situazione assolutamente da condividere e anche da supportare. Non a caso, fin da subito è stato presentato il business plan qui in sala consiliare alla presenza dei sindaci della Valle del Lagno che l'hanno condiviso e anche si sono resi disponibili per supportarlo. Da questo poi c'è stato un incontro pubblico anche al teatro comunale dove la società ha esposto quello che erano proprio i contenuti del business plan. Anche lì c'è stata una situazione di interesse, di attenzione e da quanto mi risulta anche di disponibilità per sottoscrivere quell'azionariato diffuso che potrebbe essere lo strumento proprio per dare concretezza a questo business plan. Un business plan concreto, serio, fatto con i piedi per terra, che è in grado proprio di coinvolgere tutte quelle situazioni economiche del territorio recoarese, ma non solo, e parlo della Valle del Lagno se non oltre, in grado proprio di contribuire per fare in modo che quello che è stato un punto di riferimento turistico per tutta la provincia di Vicenza e oltre, lo torni a essere. L'economia recoarese è basata sul termalismo, da questo quindi nascono tutta una serie di iniziative che possono coinvolgere altre situazioni turistiche e di interesse turistico naturalmente, però diciamo che il core business della situazione turistica del paese è legato alle terme, è quello che riesce a fare le presenze, a garantire la stagione e quindi l'attività di tutte le strutture economiche, alberghiere, negozi e le altre attività legate alla frequentazione turistica. E negli ultimi anni abbiamo assistito a un calo drastico delle presenze sul territorio e questo ha generato una situazione di estrema difficoltà economica per il paese. Ed è appunto lodevole questa iniziativa che parte proprio dall'imprenditoria locale per cercare di ricostruire una situazione che è andata perduta. Su questo devo fare anche veramente un elogio anche alla Regione Veneto che ha preso a cuore questa situazione e io mi auguro, quello che ho sempre auspicato anche negli anni di questo mio mandato, è che le terme tornino a diventare quello che erano anche nel recente passato, cioè un fiore all'occhiello anche per la regione stessa. Il termalismo, una situazione ambientale difficilmente replicabile come quella di Recoaro, i vari aspetti e supporti che Recoaro può dare anche al turista che viene per un motivo curativo a frequentare il paese, credo siano di assoluto interesse e la Regione ha capito questo. Anche il primo passo di dare un contributo economico per la sistemazione della Villa Tonello, che è un fiore all'occhiello, un biglietto di presentazione assolutamente positivo per il paese, testimonia questo e di questo devo prenderne atto e ringraziare la Regione.